Il Bucaneve nasce più di 30 anni fa. Siamo nel biodistretto Alte Valli. Santo Stefano è la mia radice, io ci sono proprio nata. È un territorio bellissimo. Ci sono questi boschi incontaminati che sono uno spettacolo. C'è una bellissima strada che viene su. Il fondo è bello, si viene su bene, si attraversano dei bei paesaggi, ecco, sia arrivando dalla riviera che arrivando dall'Emilia Romagna. Coltiviamo piante, coltiviamo piccoli frutti, poi abbiamo ampliato l'offerta prendendo anche qualche capo di bestiame, quindi lavorando il latte, principalmente facciamo yogurt, qualche piccolo formaggio fresco e il gelato agricolo che è il nostro cavallo di battaglia insieme allo yogurt. Facciamo la torta yogurt con i frutti di bosco, poi i lamponi, i mirtilli del territorio e poi con i frutti di stagione. Lo facciamo anche in inverno con le nocciole, con il cioccolato, con i prodotti più autunnali. E il latte è la cosa principale. Le nostre mucche sono pezzate rosse. Adesso sono al pascolo, vanno fuori alla mattina ovviamente, tornano alla sera perché devono essere munte e sono meravigliosi prati. Qui ci starei anch'io, devo dire la verità. Io nei nostri prodotti sento il profumo della nostra terra, della nostra erba, del nostro fieno, dei nostri fiori. Ha un profumo che poi lo senti anche nel sapore che non sento in nessun altro prodotto. Ecco. La scelta del legno, il legno montagna, il montagna e legno. Ogni stagione offre una tipicità unica. In estate offriamo il nostro gelato, i prodotti freschi, la merenda che puoi fare all'esterno, l'aperitivo con il salume e il formaggio, facendo poi dei taglieri e i salumi comunque del territorio o dei territori vicini. In autunno ci sono latte caldo, qualche cosa di dolce c'è sempre. In inverno è una magia, è tutto uno scintillio, una luce, poi se c'è la neve è uno spettacolo, quindi è tutto magico. In primavera non ne parliamo, perché in primavera ci sono fioriture incredibili, quindi è tutto da vedere, tutto un colore, tutto da vedere. Andrei in vacanza a Santo Stefano, bravo! Ho sbagliato, cancello.